2 anni e la mamma sono rimasti feriti dopo essere stati azzannati da un pitbull a San Donà. Il piccolo ha subito un profondo morso alla coscia che ha richiesto diversi punti di sutura. Latitante dal 2006 dopo una condanna per sfruttamento della prostituzione a Bologna è stato arrestato a Mestre. I carabinieri lo hanno individuato tra gli ospiti di una struttura ricettiva. Il PD Veneto porta la possibile chiusura della Akzo Nobel di Peseggia in Parlamento. L'azienda con sede nei Paesi Bassi vuole trasferire la produzione in Svezia entro i primi di giugno e ha annunciato 46 esuberi. Dopo l'incontro in regione è arrivata la fumata bianca. Ha approvato l'accordo che permetterà ai 200 dipendenti dell'Hotel Bauer di usufruire per 24 mesi della cassa integrazione. La crisi demografica non riguarda solo Venezia ma tutta la regione, ma nonostante lo spopolamento l'economia non si ferma. Secondo la CGA si potrebbero assumere più persone di quelle che vivono in Veneto. Le barriere mobili del Mose sono entrate in funzione stamattina salvando ancora Venezia dall'acqua alta. Domani è previsto un picco di 120 centimetri, fino a martedì rimane il rischio di acque alte. Il Venezia perde in casa per 1-0 contro il Sud Tirol, partita cominciata in ritardo di mezz'ora per una voragine che si era aperta a metà campo a causa di una fuoriuscita dall'impianto di irrigazione. Buonasera, ben ritrovati. Eccoci in diretta, edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3 che inizia dalla cronaca con un bambino di 2 anni e la mamma rimasti feriti dopo essere stati azzannati da un pitbull sfuggito al proprietario. Siamo a San Donà di Piave, il piccolo ha subito un profondo morso alla coscia che ha richiesto, lo avete sentito, diversi punti di sutura. Il proprietario del cane dovrà rispondere di lesioni personali colpose. Un pitbull di grosse dimensioni le è saltato addosso, azzannando il bambino di appena 2 anni che teneva in braccio. Sono stati momenti interminabili di autentico panico, quelli vissuti da una mamma e il suo piccolo in via Brusade a San Donà di Piave, durante quella che fino ad un istante prima era stata una passeggiata in un tranquillo tardo pomeriggio. È un attacco imprevedibile perché è arrivato alle spalle. Per quanto dichiarato dal padrone dell'animale, il cane le è sfuggito dalla sua conduzione a guinzaglio perché ha visto un gatto, ha dato una tirata e si è divincolato. Durante la rincorsa a questo gatto, non trovandolo più, purtroppo è andato sovraeccitato, è andato ad aggredire la prima cosa che ha visto in movimento, ovvero la mamma con questo frugoletto in braccio. Il proprietario del cane e il padre del bambino si sono precipitati per cercare di staccare il cane dalla presa. Oltre allo shock, la donna ha rimediato abrasioni al braccio sinistro per una prognosi di 5 giorni. Peggio è andata al figlioletto. Sono state dati 5 punti di sutura su una ferita lacerocontusa molto molto profonda, più varie abrasioni fatte dai secondi tentativi di morso dell'animale, ma fortunatamente, ripeto, zoppicherà per un po', ma resterà una cicatrice che poi vedremo come andrà a sanarsi, ma almeno non siamo andati a ledere una situazione di crescita e di struttura. I 2 genitori hanno sporto querela ai carabinieri di San Donà di Piave nei confronti del proprietario del cane, che ora dovrà rispondere di lesioni personali colpose. Riccardo Vizzi è il consulente legale dello studio 3A che sta seguendo il caso. Ci sono varie situazioni che un indagato, che poi diventerà imputato, può andare a richiedere, quindi un patteggiamento, un rito abbreviato. In questo caso potrebbero anche esserci presupposti per una messa alla prova, quindi commutare la pena ai lavori socialmente utili, oltre che una parte civile con una richiesta risarcitoria per le lesioni che il piccolo e la mamma hanno subito. Ora invece torniamo a parlare della lunga serie di spaccate che si sono verificate a Mestre e anche a Venezia. L'arresto dell'autore di alcuni di questi colpi non cancella il timore e la rabbia dei residenti di Mestre. L'identificazione di un uomo accusato di 4 spaccate a Mestre è senz'altro una buona notizia, ma manca ancora parecchio per contrastare un fenomeno che si è diffuso a macchia d'olio con decine di colpi messi a segno non solo a Mestre ma anche a Marghera e Venezia. In comune all'intenzione annunciata dal sindaco Luigi Brugnaro di risarcire della metà dei danni commercianti ed esercenti vittime di spaccate si aggiunge quella dell'assessore al commercio Sebastiano Costalonga, che pensa a contributi per l'installazione di serrande a difesa delle vetrine. Le spaccate sono forse comunque solo la punta dell'iceberg in una città che non si sente più sicura. Non ci sentiamo sicuri sinceramente, perché polizia se ne vede ben poca, vigili non esiste, per cui insomma se uno vedesse più forze dell'ordine sicuramente si sentirebbe più tranquillo. E Mestre è piena di tutto. Barboni per terra che dormono, io non li avevo mai visti nella mia vita, adesso li vedo.
l'altra sera, per esempio, dove c'è la banca, dentro dove c'è i sportelli del bancomat, c'erano 2 barboni che dormivano dentro. Io lì a prelevare non ci vado. Queste cose qua, insomma, è possibile che le vediamo solo noi e le autorità non le vedono? Credo di sì, no? Quindi penso che dovrebbero fare qualche cosa. Io no. Non sono mai stata aggredita, comunque no. Ti senti sicura? Io sì, io abito qui in Viale Garibaldi 1 di fronte al municipio. Di solito non esco di sera o se esco accompagnata, per cui sono tranquilla. Paura no, perché non vado in posti pericolosi, non mi muovo la sera. Se dovessi andare a teatro la sera avrei un po' di timore, ce l'avrei senz'altro. Noi siamo impauriti, ma certamente che siamo impauriti, perché nelle nostre vetrine sono state rotte più volte per prendere magari 2 bottiglie, per prendere qualcosa, ma sono delinquenti che sono oltre drogati, sono giovani che non hanno nessun timore della giustizia. A una certa ora non si esce più, paura perché quelli che prendono tornano liberi immediatamente, per cui rifanno la stessa cosa. Noi non abbiamo armi per difenderci e quindi ci chiudiamo in casa. E cosa chiedete all'amministrazione comunale? Più sicurezza, difficile da ottenere con le leggi attuali. È inutile chiedere lavoro per tutti perché non c'è, casa per tutti non ci sono, allora la gente sbandata ruba, non hanno alternative. E proprio a Mestre è stato arrestato un latitante da 17 anni dopo una condanna per sfruttamento della prostituzione a Bologna. I carabinieri lo hanno individuato tra gli ospiti di una struttura ricettiva. Era ricercato dal 2006, da quando una condanna della Corte d'Appello di Bologna lo aveva portato alla latitanza. Dopo 17 anni è stato arrestato dai carabinieri a Mestre durante quelli che sono oramai diventati incessanti servizi straordinari di controllo delle aree centrali della città e dell'Interland dell'entroterra veneziano. Sull'uomo, originario dell'Est Europa e da anni senza fissa dimora, pendeva una condanna a 2 anni di reclusione più una multa per associazione a delinquere tesa allo sfruttamento della prostituzione nella provincia emiliana. I servizi di controllo svolti dai carabinieri hanno permesso di individuarlo tra gli ospiti di una struttura ricettiva di Mestre. Il latitante è stato tratto in arresto e rinchiuso nel carcere di Venezia. Sono stati 356, quasi uno al giorno e una cinquantina in più rispetto all'anno precedente gli incidenti stradali rilevati nel 2022 dalla Polizia Locale di Jesolo, con una vittima e 197 feriti. Tra le notizie di reato 6 hanno riguardato la guida sotto l'effetto di stupefacenti e 21 quella in stato di ebbrezza alcolica. I servizi antidroga hanno portato alla denuncia di 16 persone, alla comunicazione di 25 notizie di reato e a 55 DASPO urbani col sequestro di circa 700 grammi di stupefacenti tra hashish, marijuana e cocaina. Il contrasto al commercio abusivo infine ha portato al sequestro di quasi 26.000 oggetti. Questo dunque a Jesolo. La chiusura della AkzoNobel ora approderà nelle aule parlamentari e da qui sul tavolo del governo. Il segretario regionale del Partito Democratico del Veneto, Andrea Martella, annuncia un'interrogazione che sarà presentata la settimana prossima in Senato. L'azienda, con sede nei Paesi Bassi, pur essendo in ottime condizioni, ha annunciato la chiusura dello stabilimento di Peseggia, in comune di Scorzè, per portare la produzione in Svezia entro i primi di giugno e ha annunciato 46 esuberi tra i dipendenti. Il Partito Democratico, si legge in un comunicato, farà il possibile per evitare questa soluzione. Il primo passo sarà quello di chiedere al governo di interessarsi della vicenda e di intervenire. Dopo l'incontro in regione invece è arrivata la fumata bianca. Parliamo dell'accordo che permetterà ai dipendenti dell'Hotel Bauer di Venezia di usufruire per 24 mesi della cassa integrazione. I lavoratori percepiranno la loro mensilità quasi al 100%. La trattativa è stata lunga ed è durata ben 7 mesi, ma alla fine si è giunti alla fumata bianca di una svolta che potrebbe essere apripista anche in altri settori. Approvata dopo l'incontro in Regione Veneto per i 200 lavoratori dell'Hotel Bauer a Venezia la cassa integrazione straordinaria per 24 mesi. Il prestigioso albergo a San Marco, vicino al cuore di Calle 22 marzo, ha chiuso i battenti, come si ricorderà, per un importante lavoro di restauro lo scorso 1 novembre. Poi, il 9 gennaio, era stata ritirata dalla società austriaca titolare dell'hotel la procedura di licenziamento collettivo. Ora l'accordo che garantisce gli ammortizzatori sociali per i lavoratori.
Cassa integrazione che non prevede solamente l'80% di retribuzione come avviene normalmente in questi casi, ma anche attraverso un percorso formativo il 20% in più di retribuzione. La soddisfazione è espressa dai sindacati CGIL e UIL che hanno partecipato alla trattativa insieme a Confindustria Veneto Est e all'ente bilaterale del turismo area veneziana, nelle parole di Renato Giacchi. Retribuzione che verrà anticipata dall'azienda e che consentirà ai lavoratori di avere uno stipendio più alto. In base all'accordo raggiunto, i lavoratori percepiranno un'indennità media di 1.300 euro netti, un'intesa che potrebbe essere apripista anche per altre analoghe situazioni. Auspichiamo che questo accordo sia propedeutico anche per altre trattative o per altre discussioni, perché ricordiamo che ad oggi purtroppo non esiste una cassa integrazione a 0 ore specifica per il settore del turismo. La crisi demografica non riguarda solo il territorio veneziano ma tutta la regione. Nonostante però lo spopolamento, l'economia veneta non si ferma. Il presidente della CGA di Mestre Bottan: saremmo disposti ad assumere più persone rispetto a quelle che ci sono. Spopolamento della città e meno nascite, un binomio, quello veneziano, che traccia un orizzonte sempre più preoccupante, ma soprattutto sempre meno affollato. Una vera e propria era, quella della crisi demografica, che racconta di un paese, quello italiano, a saldo naturale negativo da oltre 30 anni. Dal 1993, infatti, muoiono sistematicamente più persone di quante ne nascono. La crisi demografica è un problema che riguarda tutti i paesi occidentali, ma tutti i paesi sviluppati, diciamo, a livello mondiale, e noi purtroppo siamo dentro questa situazione. Una tendenza questa che però non frena l'economia, almeno quella del territorio veneto. L'economia veneta tuttavia è molto vivace, molto forte, soprattutto c'è l'export e il turismo che vanno fortissimi, per cui in qualche maniera abbiamo comunque, nonostante e anche a causa della crisi demografica, una difficoltà a trovare lavoro, cioè noi saremo disposti a assumere molte più persone di quelle che ci sono. Basta girare per le città, per le zone industriali, non c'è un negozio, un'attività in cui non ci sia scritto cercasi personale. E se date la mano, il Veneto è la quarta regione in Italia con numero di residenti stranieri, l'immigrazione al momento non sembra essere una risposta alla crisi demografica veneta. L'immigrazione purtroppo, così come bisogna dire è stata gestita in Italia, non è stata una risposta sufficiente. E osserviamo anche, fra l'altro, che il Veneto sta diventando purtroppo meno attrattivo per gli immigrati. Gli immigrati preferiscono spostarsi in Lombardia e in Emilia-Romagna, tanto per stare qui nel nord, che sembra offrano maggiori opportunità di inserimento. Le barriere mobili del Mose ora sono entrate in funzione questa mattina alle 5.45 e sono state abbassate alle 11.15 circa, salvando Venezia dall'acqua alta. Domani mattina è prevista una nuova punta massima di marea, fino a martedì c'è il rischio di acque alte. Il Mose salva ancora Venezia dall'alta marea. Se questa mattina le barriere gialle non avessero fatto il loro dovere e non fossero entrate in funzione con tempestività, il centro storico di Venezia sarebbe stato allagato da una quota di 120 cm di marea sul medio mare. Invece la città è rimasta completamente all'asciutto, come le ultime volte. Sollievo per i veneziani, in particolare per i residenti dell'area Marciana, punto più basso della città, ma anche per i commercianti e per la Basilica di San Marco. Tutto ha funzionato senza intoppi, così come previsto, sia per l'alzata delle barriere, sia per la successiva discesa ad allarme cessato. In mare la piattaforma di marea ha registrato 124 cm in laguna, le barriere invece hanno tenuto l'acqua sotto 77 cm. Il vice sindaco e assessore alla protezione civile Andrea Tomaello ha seguito le operazioni in collegamento con la cabina di regia e il centro previsioni maree del comune di Venezia. Le barriere si sono sollevate alle 5.45 e si sono abbassate alle 11.15. Anche questa mattina il Mose ha salvato Venezia dall'acqua alta, ha protetto la nostra città, condizioni favorevoli purtroppo all'acqua alta anche nei prossimi giorni fino a martedì. Il Mose probabilmente sarà attivo, si consiglia comunque a tutti i cittadini di seguire gli aggiornamenti sul sito del comune o su tutti i media per poter essere aggiornati e stare sempre informati sulle condizioni meteo. Anche domani mattina il Mose sarà sollevato,
verso le 6:30 e l'allarme per il rischio di alte maree durerà fino a martedì, ma un'altra prova oggi è stata ben superata. Dal sostegno alle imprese e al risparmio energetico, la città metropolitana di Venezia deve sviluppare il suo ruolo di collante amministrativo del territorio. Emanuele Rosteghin del PD illustra alcuni dei provvedimenti approvati recentemente. Rilancio del tessuto produttivo locale, risparmio energetico, politiche ambientali sono tra i temi contenuti in un ordine del giorno di accompagnamento all'approvazione del bilancio di previsione della città metropolitana di Venezia, presentato dalle opposizioni e recepito dalla maggioranza. E le prossime sfide si chiamano per esempio fondi europei. Noi avremo a disposizione un importante capitale di risorse, per esempio con il fondo del POM Metro Plus. Queste risorse, anche se gestite dal Comune di Venezia, possono avere una visione metropolitana. Noi dobbiamo oggi cogliere un'occasione straordinaria che è pensare alle future generazioni. Queste risorse possono servire sicuramente per ridurre l'impatto energetico, ma anche per costruire nuovi asili, nuove scuole dove servono, cioè nuovi servizi. Cioè dobbiamo oggi costruire la città metropolitana di domani. Secondo Emanuele Rosteghin del Partito Democratico, la città metropolitana deve sviluppare il proprio ruolo di collante di un territorio vasto, anche mettendo in rete imprese ed istituzioni. Noi dobbiamo in qualche modo aprire un patto col mondo dell'artigianato, col mondo dell'impresa. Oggi le imprese sono in difficoltà anche perché devono affrontare costi energetici sempre più elevati, una competizione sempre più serrata con l'extra confine. Quindi ha bisogno di fare massa comune e i distretti possono essere un elemento di questo tipo. Ieri e oggi a Roma, proprio per affrontare il tema del rinnovo delle concessioni demaniali per gli stabilimenti balneari, il presidente di Union Mare Veneto, Alessandro Berton, plaude alla prospettiva di una proroga del rinnovo delle concessioni che si fa strada dal governo. Dall'aeroporto di Fiumicino, prima di rientrare dalla capitale, il presidente di Union Mare Veneto, Alessandro Berton, racconta di un bilancio positivo dei 2 giorni romani. Si fa strada la prospettiva sempre più concreta di un rinnovo di almeno un anno dei termini della scadenza delle concessioni balneari, attualmente in scadenza il 31 dicembre 2023. Ecco perché abbiamo accolto con grande positività gli emendamenti che sono stati presentati dal governo, da Fratelli d'Italia, firmato l'onorevole Menuni, sulla possibilità di estendere il termine delle concessioni fino a quando l'attività di riforma non fosse completata. La proroga non è ancora cosa fatta, puntualizza Berton. Si tratta di una proposta contenuta in alcuni emendamenti, seppure appoggiati dalla maggioranza, e quindi probabilmente di larga condivisione. Un rinvio in attesa che si chiariscano le procedure per la messa a gara delle concessioni degli stabilimenti balneari voluta dall'Europa. Sempre il presidente di Union Mare ricorda come il Veneto si sia sempre tirato sulle maniche, non esitando investimenti e lavoro sulle spiagge. Il Veneto da sempre ha risposto in maniera seria e responsabile a questa grande criticità delle concessioni balneari, tentando di trasformare questo oggettivo momento di criticità in un'opportunità anche evolutiva di riformare e di riorganizzare le proprie aziende, innalzando il livello qualitativo dei servizi e riqualificando il territorio per effetto di quegli investimenti condivisi con gli enti locali che fanno parte della legge 33. E il Veneto, la costa veneziana e veneta da Jesolo a Caughe, dal Lido di Venezia a Cavallino, si faranno trovare pronti ancora una volta. Ad affrontare i futuri percorsi di evidenza pubblica, qualora questo non sarà più ineludibile, con l'obiettivo di ottenere la riassegnazione delle concessioni che da sempre portiamo avanti con attenzione, con premura, con dedizione, ricordando a tutti che le aziende che insistono su quel suolo demaniale, su quel suolo pubblico, che in maniera così importante hanno concorso al raggiungimento del primato turistico di Regione del Veneto come prima regione turistica italiana. In chiusura il calcio, il Venezia perde in casa per 1-0 contro il Sud Tirol, ma questo pomeriggio allo stadio Penso di Sant'Elena è avvenuto un fatto a dir poco singolare. Alle 14, pochi secondi prima del fischio dell'arbitro, si è aperta una voragine a metà campo, probabilmente causata da una fuoriuscita dell'impianto di irrigazione del Prato. Inservienti e manutentori chiamati d'urgenza sono rimasti al lavoro per oltre mezz'ora, mentre la curva sud ironizzava cantando "Giochiamo a mezzanotte". Tornando al calcio giocato,
giocato, il Venezia resta penultimo, sabato ancora a Sant'Elena arriva il derby scontro diretto con il Cittadella. È tutto per questa edizione, io vi ringrazio per averci seguito, come sempre tra poco l'edizione di Treviso e adesso il tempo che farà domani, arrivederci. Rizzardo SRL, da oltre 40 anni sul territorio con professionalità, serietà e un team competente e qualificato al servizio del cliente per ogni aspetto del fine vita dell'autoveicolo. Bentrovati al meteo. Alta pressione con condizioni stabili, poi la settimana inizierà all'insegna del brutto tempo. Domenica 22 gennaio intanto ci sarà il sole. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto tempo buono, sarà asciutto e non sono previste piogge. Cielo a tratti coperto con nuvolosità irregolare alternata a schiarite. Venti moderati nord-orientali in pianura. Sulle Dolomiti permane un marcato pericolo di valanghe. Clima freddo con temperature minime sotto zero ovunque, massime tra i 3 e i 5 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui cielo variabile o nuvoloso in alcuni momenti, ma con ampie parentesi soleggiate. Bora sostenuta anche forte a Trieste. Temperature minime tra -1 e 3 gradi, massime sui 4-7 gradi all'incirca. Infine spostiamoci sul Trentino Alto Adige, dove sarà asciutto con un'alternanza di sole e di annuvolamenti. Temperature minime anche in questo caso sotto zero, massime sui 2-3 gradi. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Rizzardo SRL, da oltre 40 anni sul territorio con professionalità, serietà e un team competente e qualificato al servizio del cliente per ogni aspetto del fine vita dell'autoveicolo.